Straziato dal dolore divino non è più, quel volto sfigurato è solo per amore. Nell'obbedienza al Padre ripeti il tuo sì, la spiga al sol matura, chi muove vita è già. Contemplo la tua croce, oh Cristo salvato, è il prezzo del riscatto che dai all'umanità. Per ripagarti, oh Dio, l'uomo cosa ti dà? Violenze ancora sangue su strade senza te. La morte non è morte se ci specchiamo in te. Il nostro sia la vita, ci dà l'eternità. Grazie a tutti.